Ed ecco un'altra ondata di combattenti! Eccoti qua! Iwan non combatte solo per sopravvivere! Un'altra vita presa nell'arena! Nuove ossa per le nostre bestie! Non d'ecco! Osiride non avrà sietà! Un altro sacrificio al più grande spettacolo d'Egitto! Gli dèi sorridono! Un gladiatore a terra! Gloria Sobek! Altri nemici non finiscono mai! Siwan non combatte solo per sopravvivere! Siwan non combatte solo per sopravvivere! L'altra vita presa nell'arena! Nuove ossa per le nostre bestie! Vince il Mejai! Il Mejai! Il Mejai! Il Mejai!